Una splendida fanciulla, un terribile incantesimo. Prima che il sole tramonti sul suo sedicesimo compleanno, ella si punterà il dito con il fuso di un argolaio. E il tuo sonno cesserà se l'amor ti bacerà. Che sia mio! Che sia rosa! È magnifico! L'incanto è servito. La magia è vera. E un bacio cambierà ogni cosa. È che mi piacciono i lieti tini. La più grande fiaba Disney. La bella addormentata nel bosco. È tutto così bello.